Chi ci sono adesso? C'è un gruppo che praticamente che cosa vuole dire? Vuol dire un agglomerato di un gnocco che si mettono e che cantano, recitano, ballano, fanno. E chi sono questi gnocchi? Sono i Mattia Bazar. No. Quelli che ha mandato via Cassano D'Adda. Non lo so se ne hanno mandato via Cassano D'Adda. So che sono i Mattia Bazar. Ma io mi ricordo che con loro c'era anche Cassano D'Adda, Matteo Cassano, il tastierista. Che lui tastava tutto il D. Sì, era lì che io vi ricordo che i Mattia Bazar hanno cambiato linea musicale adesso. Sì, certo. Cioè prima erano melodici, adesso fanno una linea più, come dire, come si chiama? Agglomerata, sì. Il loro ultimo long play è l'Asse Berlino, Tokyo. Ascoli Piceno e via eccetera. E Calozio Corti. Corti. Che cosa cantano i Mattia Bazar questa sera? Un titolo semplicissimo, Fantasia, che racchiude in se stesso non lo so cosa dire, va avanti te che è meglio. Che racchiude in se stesso tutto, sì. Perché la fantasia non ha limiti come la luce. Come la luce, come il sole, come il good sunshine. Ed ora, cari amici, presentiamo che è meglio. I Mattia Bazar in Fantasia.
Bravi! Bravi! Guarda che il Mattia Bazar sono veramente no, bravi. veramente bravi. Poi questo cambiamento così strano, però mi sembra anche Scusa. Sì. Ragazzi, portate via la roba. Portate via la roba, ragazzi. Intanto che... Sì, anche te Mattia, porta via tutta la tua... È sempre uguale lei però, eh? Lei è sempre uguale, e brava. È brava. No, è brava. Anche la questa verità. cosa moderna. E il fumo che scoppia, il fumo. Poi mi salta per aria. Fermami! Cosa stai facendo? Niente, stavo spaccando la macchetta. Cosa stai facendo? Stavamo parlando di Mattia Bazar. Ti metti a fare delle cose che non sono il tuo genere, che non sono il tuo stile. Che cosa fai? Ritmi blues. Ma che rhythm and blues?